quello di presentare la relatrice, che sono ben felice appunto di dire due parole sui suoi studi e su quello che ci dirà stasera, senza anticipare nulla di particolare. Sandra Stocchetto intanto è una collega perché è una storica dell'arte, si è laureata a Ca' Foscari e non so se lei lo ha reso di dominio pubblico, però quelli che sono stati i suoi studi giovanili adesso li ha ripresi in mano e sta curando per il Museo Correr diciamo un censimento delle stampe da di Parmigianino, cioè di quelle stampe che raffigurano le opere del Parmigianino che sono conservate a Venezia. Dico bene, Sandra? Ecco, quindi questa è la prima annotazione che volevo fare su Sandra, ma poi insomma è anche, io sono in pensione, ma insomma posso chiamarla anche una collega perché è un insegnante di storia e di letteratura, insegna nelle scuole di Venezia, e in particolare al turistico di Venezia. Però la ragione per cui io mi sono permesso così di chiederle di parlare di questo argomento è per la sorpresa che ho avuto quando lei appunto mi ha raccontato che faceva queste ricerche, questi studi, che poi sono confluiti in una pubblicazione che io ho qui in mano e che se volete potete anche consultare qui fuori e anche eventualmente acquistare, ed è un libro davvero singolare, ed è una ricerca davvero singolare, che dice, il titolo è Il negozio del caffè nella Serenissima. Il negozio sarebbe il commercio del caffè nella Serenissima. E l'interesse di questo libro, a parte la specificità, la singolarità dell'argomento, è che Sandra è una persona che costruisce la storia, costruisce i suoi racconti sulle prove documentali. In altre parole, è un topo d'archivio, questo lo dico senza offesa perché ce n'è uno che sono anch'io, perché noi quando diciamo, cerchiamo le notizie su Venezia, la prima cosa che facciamo è andare con tantissima pazienza nell'archivio di Stato di Venezia. E che cosa ha fatto Sandra Stocchetto? Ha consultato centinaia e centinaia di carte riguardanti il commercio del caffè a Venezia ed ha ricostruito la storia del caffè a Venezia dalle prime menzioni della seconda metà del Cinquecento, ma il caffè a Venezia prende piede, poi Sandra mi correggerai, nel corso del Seicento, ma si afferma nel corso del Settecento, che è il secolo della fondazione dei grandi caffè, dei caffè letterari, eccetera, eccetera. Ma andando per archivi, perché poi non è l'unico quello di Stato che Sandra ha consultato, ha scoperto e ha descritto tutti gli aspetti di questo commercio e in particolare quello della corporazione dei caffettieri veneziani che era agli inizi stato un colonnello, cioè è stata appoggiata a un'altra corporazione che era quella degli acquavitieri e ha scoperto le carte dell'organizzazione di questa corporazione e ha fatto una cosa veramente straordinaria, perché ha scoperto un catastico, quindi un censimento delle caffetterie presenti a Venezia nel Settecento e solo con la sua pazienza e acribia, insomma, ha preso una mappa di Venezia e ha incominciato a localizzare tutte le caffetterie di Venezia nel Settecento. Io qui vi faccio vedere, sia pure da lontano, una vecchia mappa che Sandra ha pubblicato con dei pallini rossi dove attraverso questo catastico è riuscita a localizzare tutti i negozi di caffè di Venezia. Poi adesso lei ce lo spiegherà meglio, ma per dirvi solo in piazza San Marco e negli immediati dintorni di piazza San Marco c'erano, mi pare, 81 caffetterie, tanto per capirci. Perché il commercio del caffè, e qui entriamo nel vivo del suo argomento, della sua ricerca, è stato uno dei traini economici dell'economia veneziana del Settecento. Pensate che le entrate relative alle tasse applicate sui commerci, sugli esercizi, ma anche sul commercio della materia prima, coprivano all'incirca il 50% delle entrate di tutto lo Stato veneziano. È vero che siamo in un periodo in cui le entrate le casse veneziane erano minori rispetto a quelle del 4 e del 500, però per dirvi l'importanza anche commerciale e finanziaria che ha assunto il commercio del caffè. Oltre, e quella secondo me è uno degli aspetti più affascinanti di questa storia, dell'importanza che i caffè hanno avuto dal punto di vista sociale, perché
le botteghe del caffè a Venezia erano luoghi che potevano essere frequentati da ogni classe sociale. Quindi il caffè a Venezia diventa un luogo di confronto, di scambio e di contatto fra classi sociali diverse. Poi alcuni di questi caffè più rinomati hanno assunto anche una storia importante nella storia, nel risorgimento veneziano e così via, ma io su questo non mi voglio dilungare. E il libro di Sandra poi si chiude con un capitolo molto affascinante che si stacca da Venezia, diciamo, dopo aver enumerato attraverso i documenti trovati tutti gli aspetti più incredibili di questa attività commerciale e riguarda la diffusione del caffè in Europa. È un capitoletto molto denso, ma molto affascinante, perché poi ci spiega come l'uso del caffè si sia diffuso tramite Venezia, poi in tutta Europa, poi in tutto il mondo. Agli inizi il caffè era chiamato l'acqua negra bollente, e ha avuto le sue caratteristiche, diciamo, anche dal punto di vista della preparazione, delle ricette offerte. Sandra addirittura ci racconta delle cose molto divertenti e anche particolari sulle tipi di tazzine che venivano diciamo, presentati nei caffè più lussuosi e così via. Insomma, un libro rigoroso dal punto di vista dello studio e della ricerca, ma anche pieno di curiosità sul costume e sulla mentalità veneziana, che affonda anche nelle comunità che si sono occupate più di tutti di questo commercio, che sono in particolare gli ebrei che avevano i contatti con le città del Cairo, con le città di Alessandria, che sono quelle, diciamo, che sono le piazze da dove il caffè arrivava attraverso lo Yemen. Ecco, quindi io ringrazio Sandra per questa conferenza, per quello che ci dirà, ma anche per il suo libro che invito a sfogliare, guardare con attenzione, perché è un libro agile che si legge facilmente e anche non è lunghissimo. E la ringrazio ancora e speriamo che alla prossima conferenza poi ci sia più gente, perché di solito riempiamo la sala e siamo molto dispiaciuti di questo, ma purtroppo non possiamo lottare contro il tempo. Grazie. Beh, per un tema così c'è lo spazio per qualche domanda, perché penso che siamo tutti esperti di caffè, no? Poi adesso per questo periodo c'è una crisi che sta per arrivare, perché ho sentito che la tazzina di caffè aumenterà tantissimo. Sì. Io preoccupatissimo ho fatto delle indagini con alcuni. Scorte? No, sì, volevo fare delle scorte, ma non credo che siano. No, ho fatto delle indagini e molti bar mi confermano che ci sarà questo aumento. Sì, sono usciti anche articoli sul giornale, in particolare di Poliak, che è il primo importatore di caffè verde, quindi crudo, e di Illy, che hanno detto che il trend è proprio l'aumento, e loro naturalmente erano d'accordo, perché siamo l'unico paese dove il caffè è ritenuto una cosa del popolo, no? Quindi deve essere a prezzo basso. Ma questo, secondo loro, appiattisce la qualità, invece sarebbe meglio pagare di più le eccellenze. Ecco, questo è il loro discorso. Che è anche vero, perché il caffè industriale ha tanti additivi, comprano spesso caffè di terza scelta, quindi c'è anche del vero in questo. E ritornando alla tua relazione, è interessante la differenza fra quello che sarebbe il caffè arabico, no? E il caffè coloniale, che è stato un punto di grande scontro e anche di cambiamento degli orizzonti, al quale Venezia ha cercato di reagire. Mentre ti ascoltavo mi è venuto in mente una cosa, che adesso dico una baggianata, poi dopo tu mi correggi, dico forse si capisce perché una cosa che io non so, anche da ragazzino, quando ho cominciato a prendere i primi caffè, ho visto che c'era della gente che ci metteva la grappa dentro. Forse è dovuto al fatto
no? Che nasce proprio dagli acquavitieri, che quindi le grappe giravano in quei tipi di Sì, locali, poi magari la aggiungevano al beh, caffè. Ho anche, detto così, beh, un po' sarà so che vero, non ci sono però documenti. comunque i liquori, il tabacco, la cioccolata, il cacao, il caffè sono beni voluttuari, quindi hanno gli stessi canali commerciali quando arrivano in Europa. Ecco. Ecco. Ecco, adesso io avrei una domanda, poi dopo la lascio anche la possibilità di farle al pubblico. Ascoltandoti e vedendo anche la storia del caffè di oggi, insomma, la domanda che mi sono fatto è come mai questa bevanda, no, che arriva da lontano poi si diffonde in maniera smisurata, cioè, perché poi è una bevanda che di suo è amara, no? Poi può essere corretta, può essere aggiunto lo zucchero, eccetera, eccetera, però è amara e si diffonde così tanto. Io credo che forse una risposta è data dal fatto che serve a tenere vispe le persone, quindi è Sì, ricercata quello anche per sì. questa proprietà. Però è veramente sbalorditiva la diffusione, perché i dati che tu ci hai citato solo su Venezia, no? Della diffusione e anche del quantitativo che arrivava, cioè voleva dire Costava che poco. sì, costava poco, ma i Costava veneziani erano poco, veramente lo degli bevevano accaniti. amaro, lo Cioè, zucchero costava moltissimo, sì. poi arriva anche lo zucchero, lo aggiungono e quindi si incrementa di più il consumo. Ma diciamo che in una città come Venezia, dove si va per le strade, no, le abitudini si diffondono tantissimo. E qualcosa di simile è stato a Londra. In queste due città il caffè non era una bevanda solamente aristocratica, un'occasione per sfoggiare il proprio status sociale, ma era proprio una bevanda diffusissima in tutti i sensi, in tutti i ceti, presso tutti i ceti sociali. Venezia aveva 120.000 abitanti a metà 600 e alla fine del secolo ne aveva 133.000. Immaginatevi, anche pensando alla Venezia di adesso, queste nuove abitudini per la strada si vedono subito, no? E tutti vogliono questa bevanda esotica che veniva anche proposta con un fascino esotico. Per esempio in piazza c'era il caffè Moisè l'Arabo, no? Aveva messo il nome, oppure The Sultaness a Londra, quindi giocano anche evocando il fascino di civiltà lontane, che in questo caso è anche garanzia di genuinità, no? Perché proveniva da quei mondi, insomma.